Operazione della Guardia di Finanza di Agrigento su richiesta del procuratore europeo disposto il sequestro preventivo di beni per 1.350.000 euro nei confronti di aziende e persone fisiche agrigentine. Migliaia di persone questa mattina hanno partecipato ai funerali dei 3 giovani uccisi a Monreale nella notte tra sabato e domenica. Festa del lavoro a Raffadali con il tradizionale appuntamento con il corteo dei sindacati e la sfilata dei carri infiorati, a Portella della Ginestra i partigiani del lavoro, manifestazione della CGIL per i 78 anni dalla strage. Nonostante le denunce di Mare Amico, nulla è stato fatto per risolvere il problema dell'inquinamento fognario nel mare di San Leone. L'intervento dell'assessore all'ambiente Giusy Savarino. Disporremo un intervento dell'ARPA. Bilancio attivo del 2024 per la BCC Agrigentino, Angelo Vita, il nuovo presidente del Consiglio di amministrazione. Calcio a 5 trofeo femminile di padel. Buongiorno, benvenuti con un nuovo appuntamento di TV Notizie di oggi 2 maggio, venerdì. Operazione della Guardia di Finanza di Agrigento che ha eseguito 2 decreti con cui il GIP di Agrigento, su richiesta del procuratore europeo delegato di Palermo, ha disposto il sequestro preventivo di beni per circa 1.350.000 euro nei confronti di società e persone fisiche responsabili di una rilevante frode sui fondi europei agrigentini. I fondi europei sarebbero dovuti servire per la creazione di nuove forme di turismo, ma di fatto, secondo quanto è stato accertato, sono stati, attraverso l'emissione di fatture false, oggetto di frode. Il personale della Guardia di Finanza di Agrigento ha eseguito 2 decreti di cui il GIP del Tribunale, su richiesta del procuratore europeo delegato di Palermo, ha disposto il sequestro preventivo di beni per un importo complessivo di 1.350.000 euro nei confronti di 2 società agrigentine e ben 6 persone fisiche. L'accusa è di una rilevante frode sui fondi europei destinati allo sviluppo regionale e a quello rurale. Sono state pertanto denunciate alla Procura europea 6 persone per truffa aggravata ai danni dello Stato, frode fiscale, autoriciclaggio, mentre 3 società sono state segnalate all'autorità giudiziaria per gli illeciti amministrativi. È stato sequestrato denaro, beni immobili e immobili, quote societarie per circa 700.000 euro e sottoposte ad amministrazione giudiziaria una delle 3 società coinvolte è risultata ancora in attività con un giro d'affari di oltre 1,6 milioni di euro. La misura cautelare è risultato di una complessa attività investigativa coordinati dai magistrati della Procura europea, condotta dai finanzieri del nucleo della Polizia economico-finanziaria di Agrigento nei confronti di imprese riconducibili allo stesso nucleo familiare che operavano nel settore edile, nonché in quelli della ristorazione e dell'agricoltura. Gli approfondimenti investigativi si sono inizialmente concentrati su un progetto finanziato con risorse pubbliche del Fondo Europeo di Sviluppo Regionale e relativo alla creazione di nuove forme di turismo. L'analisi della documentazione delle spese ha fatto emergere significative anomalie in ordine alla concreta natura dei rapporti economici in essere tra la stessa società beneficiaria del contributo pubblico e un'impresa edile risultata assolutamente priva di reale capacità operativa. Quest'ultima società avrebbe emesso fatture fittizie per lavori di ristrutturazione di fatto mai eseguiti al solo scopo di far ottenere all'impresa destinataria delle false fatturazioni l'illecito accesso al finanziamento pubblico, il denaro percepito con la prima tranche del contributo attraverso un complesso giro di bonifici tra persone fisiche e giuridiche sarebbe rientrato nella disponibilità dell'azienda beneficiaria, permettendo agli indagati di simulare il pagamento di ulteriori fatture utilizzate a loro volta per richiedere in maniera fraudolenta lo stato di avanzamento dei lavori, quindi la seconda tranche di risorse pubbliche. Lo stesso modus operandi è stato utilizzato per commettere un'ulteriore frode fiscale, sempre a opera della medesima impresa edile, che avrebbe emesso fatture per operazioni inesistenti per consentire a una ditta individuale formalmente intestata a un prestanome, ma di fatto gestita dallo stesso nucleo familiare,
di ottenere un contributo a fondo perduto erogato con risorse pubbliche del Fondo Europeo Agricolo per lo Sviluppo Rurale, in questo caso i fondi pubblici, illecitamente ottenuti attraverso il collaudato meccanismo delle false fatturazioni, sarebbero stati dirottati verso altre attività economiche comunque riconducibili agli stessi indagati. Eseguite 2 misure cautelari per furti e porto abusivo di arma da taglio dai carabinieri di Licata. I carabinieri della stazione di Licata, supportati dalla sezione radiomobile della compagnia, hanno dato esecuzione a un'ordinanza di applicazione di misura cautelare emessa dal CIP del Tribunale di Agrigento su richiesta della locale Procura della Repubblica nei confronti di 2 uomini di 20 e 33 anni, entrambi residenti a Licata. I 2 sono ritenuti gravemente indiziati a vario titolo dei reati di furto aggravato, tentato furto aggravato e porto ingiustificato di coltello in relazione a numerosi episodi avvenuti in orario notturno tra il mese di dicembre 2024 e quello di gennaio 2025 ai danni di vari esercizi commerciali del centro licatese. Le indagini sono state condotte dai militari della stazione di Licata sotto il coordinamento della Procura di Agrigento, si sono sviluppate attraverso l'analisi di numerosi sistemi di videosorveglianza e la raccolta di ulteriori elementi a carattere fortemente indiziario che hanno così consentito di ricostruire in modo dettagliato le modalità operative dei presunti autori. All'esito dell'attività investigativa è stato emesso il provvedimento restrittivo. Uno degli indagati è stato sottoposto alla misura cautelare degli arresti domiciliari con l'applicazione del braccialetto elettronico, mentre per l'altro è stato disposto l'obbligo di dimora nel centro urbano del comune di Licata, con prescrizione di permanere nella propria abitazione nelle ore notturne. Entrambi i soggetti rimangono a disposizione dell'autorità giudiziaria. Migliaia di persone riunite oggi davanti al Duomo di Monreale per dare l'ultimo saluto ai 3 giovani uccisi nel corso della sparatoria avvenuta nella notte tra sabato e domenica, il servizio dei colleghi di Palermo. Oggi siamo qua per darci l'ultimo saluto, ce li dobbiamo portare nel cuore, loro sono l'esempio da seguire. Io non li scorderò mai perché con ognuno di loro ho vissuto delle piccole cose. Stamattina Monreale ha dato l'ultimo saluto a Salvatore Turdo, Andrea Miceli e Massimo Pirozzo, i 3 giovani assassinati sabato notte in via Benedetto d'Acquisto, a pochi metri dalla cattedrale. Ore strazianti durante la celebrazione, un gesto vigliacco che ha scosso l'intera nazione, una ferita che resterà aperta, un episodio di sangue che continua a non trovare una spiegazione, 3 vite spezzate da colpi di arma da fuoco, 3 ragazzi stimati da tutta la comunità che continua ininterrottamente a piangerli da quel giorno maledetto. Nessuno se l'aspettava e siamo rimasti tutti un po' scioccati. Erano miei amici, li ho vissuti a tutti e 3. Con Ansalvo ci sono cresciuto che abitavamo vicino. Con Masino eravamo sempre al barbiere insieme, uscivamo insieme, andavamo a ballare. Con Andrea ci ho giocato a pallone, ma erano tutti ragazzi a posto, non si cercavano liti, erano ragazzi tranquilli come tutti noi. E si è svolto il tradizionale corteo del 1° maggio, la festa dei lavoratori a Raffadali, con intese e rappresentanti della triplice sindacale, CGIL, CISL e UIL e la partecipazione di tanta gente. Si è svolto a Raffadali il tradizionale corteo del 1° maggio, festa dei lavoratori, con intese e rappresentanti della triplice sindacale, CGIL, CISL e UIL e tanta gente che hanno voluto dare la propria adesione alla giornata ieri dedicata in particolare agli infortuni sul lavoro, quindi la sfilata dei carri infiorati rappresentanti il mondo del lavoro, che dalla piazza del Voltano, passando per le vie cittadine, si sono recati fino a Piazza Progresso, accompagnati dalle bande musicali Città di Raffadali, Amici della Musica, al termine il comizio conclusivo. Bisogna anche lavorare su un'educazione culturale diversa da quella che hanno, non bisogna rincorrere a tutti i costi il posto pubblico, quindi lasciare la nostra terra per andare a fare possibilmente bedelli per una paga che non gli permette neanche di pagare l'affitto al nord. Bisogna cercare di costruirsi qua un'opportunità di lavoro e ce ne sono tantissime, visto che gli antichi mestieri stanno per scomparire.
oggi non si riesce più a trovare un fabbro, un idraulico, un falegname, qualcuno che possa aiutare le imprese a fare costruzione, perché non si trovano più operai, non si trovano più impianchini. Io penso che questi sono lavori che vanno e nobilitano pure l'uomo e il ragazzo, e deve cercare di rimanere nella propria terra facendo questi lavori che stanno scomparendo e che sono dei lavori che servono per la società, tra l'altro più remunerati rispetto a quando prende un vederlo al nord. Ma è ogni 1° maggio che porta a Raffadali moltissime persone, anche dai paesi vicini, anche da paesi lontani. È una festa che è organizzata e festeggiata, penso, nella sua unicità in Sicilia, non ci sono altri posti dove il 1° maggio viene sentito come Raffadali, e noi cerchiamo di portare avanti la nostra tradizione mettendoci ogni anno l'impegno che serve affinché riesca una grande festa. È una festa che ogni anno si ripete, che è sentita sia dalla cittadinanza, sia dai lavoratori, dalle lavoratrici, ma soprattutto anche dei giovani, delle scuole e tutto. Noi ce la mettiamo tutto e il referendum dell'8 e del 9 di giugno vanno in questa direzione. È una giornata importantissima come sempre, ma quest'anno assume una rilevanza molto più forte, perché dobbiamo non solo commemorare e ricordare i martiri del lavoro, perché il 1° maggio è questo, ma anche cominciare a ragionare, perché bisogna di nuovo cominciare a fare le battaglie per i diritti del lavoro, per un lavoro dignitoso e sicuro. Questo è il tema secondo me di oggi. Lavoro dignitoso e sicuro. Giorno 8 e 9 di giugno ci sono i referendum. Invito tutti ad andare a votare e a votare sì. Bisogna intanto prevenire. Intanto una cosa importante è togliere questa follia del subappalto continuo. Abbiamo un'azienda prende un appalto, poi lo dà in subappalto, poi a sua volta in un altro subappalto, una responsabilità ricade su quelli del subappalto e l'azienda se ne lava le mani. Quelli sono piccole aziende e cosa fanno? Riducono la sicurezza e le persone muoiono. Intanto bisogna cominciare da lì e poi il governo deve fare queste cose. Il governo da questo punto di vista è inadempiente. Questo è importante oggi, che tutti vanno a votare e prendono coscienza di questa condizione difficile. Non si può morire, non si può non tornare a casa quando si va al lavoro. Bisogna tornare a casa dalla propria famiglia, è una cosa gravissima. La speranza che c'è la CGIL, che c'è l'organizzazione sindacale, che si stanno battendo e continueranno a battersi fino alla fine per queste questioni, per i diritti dei lavoratori, per la pace e per la giustizia sociale. Perché voglio dire, una persona che qui vive una condizione già difficile di lavoro, non trovi il lavoro, poi vai a lavorare, vieni sfruttato e poi pure ci muori, mi sembra una cosa del terzo mondo. Stefano, che dire, la giornata di oggi è importante, abbiamo visto la partecipazione di molti giovani, ecco, il lavoro, la festa del lavoro. partecipazione del popolo del Raffadali, una festa laica, una festa del lavoro, è anche una rivendicazione per avere un avvenire migliore per tutti. Bisogna creare nuove occasioni di lavoro e favorire investimenti, solo così si può dare risposta ai tanti giovani che partecipano a questa festa. E sempre a Raffadali, tra le iniziative del 1° maggio, nella mattinata di ieri, raduno delle auto d'epoca. Si beggia come un sonno in mezzo estate, donne sento i cicali e le risate, tutta la notte insieme abbrazzate, sento le canti delle innamorate.
tramontano sole darre la montagna. Quanto si bella con l'acqua che te bagna, ho scrosciato mare, ho ciaporo da campagna. A Raffadali da diversi anni, questa è la terza edizione che organizziamo il raduno di auto e moto d'epoca in collaborazione con il Volante Storico. Oggi abbiamo fatto un centinaio di macchine provenienti da qualsiasi parte, da Agrigento, da Ribera, da Sciacca, da Caricattier. Poi è stata una bella presenza di macchine, considerando pure che l'abbiamo organizzato in una settimana. Hanno fatto il giro del paese le macchine, abbiamo offerto la colazione a tutti i possessori di auto. Allora, le macchine d'epoca sono sicuramente molto migliori perché se resti in panna o se si ferma la macchina, con un ricambio che trovi pure in farmacia subito la aggiusti. Invece con le macchine innovative, ormai molte che sono ibride, elettriche, sicuramente ci saranno molti problemi, però noi puntiamo sempre sull'auto a benzina o diesel, sulla macchina storica soprattutto. È una festa sentita che ha la sua tradizione negli anni e il tempo oggi è stato clemente e c'è una partecipazione in massa da parte dei cittadini. Stiamo iniziando con le auto storiche, le auto d'epoca e finirà stasera con il concerto di Max Gazzè. Aspettiamo migliaia e migliaia di persone dalle telefonate che sono arrivate, quindi spero che tutto proceda nel modo più tranquillo possibile, che le persone riescano a vedere Raffadali e a divertirsi. E ieri 1° maggio raduno a Portella della Ginestra con la manifestazione organizzata dalla CGIL Partigiani del Lavoro per rimettere al centro il lavoro nel ricordo della strage avvenuta ben 78 anni fa. Il nostro servizio. Ieri 1° maggio raduno a Portella della Ginestra con la manifestazione organizzata dalla CGIL Partigiani del Lavoro per rimettere al centro il lavoro nel ricordo della strage avvenuta 78 anni fa, con la presenza tra gli altri del presidente nazionale dell'ANPI Pagliarulo e del segretario regionale della CGIL Sicilia Alfio Mannino, che ha rinnovato la mobilitazione per ridare dignità a chi ogni giorno fatica per vivere, ricordando l'appello per i quesiti referendari con i quali si chiede di restituire dignità, tutele e sicurezza del lavoro ai cittadini. Lui propone un contratto che taglia oltre il 10% di reddito e di salario. E allora vedete, di fronte a questo scenario, l'aver voluto definire oggi questa giornata e chiamare alla mobilitazione i siciliani attorno alla parola partigiani del lavoro è perché noi abbiamo la necessità di far ritornare al centro dell'agenda politica di questa nostra regione, di questo nostro paese, il tema del lavoro, della qualità del lavoro, della dignità del lavoro, quel lavoro che ogni giorno viene mortificato, quel lavoro che ogni giorno viene svalutato e screditato. Ecco, per questo lo diciamo anche qui al Presidente del Consiglio, alla Presidente del Consiglio che ieri ci ha venduto per l'ennesima volta la Fontana di Trevi. Ci ha detto ma noi metteremo in disposizione altro 1,2 miliardi per contrastare le morti sul lavoro e per contrastare gli infortuni sul lavoro. Peccato che quelle somme sono somme che sono il frutto della contribuzione dei lavoratori e sono il frutto della contribuzione delle aziende. Nessuna risorsa per la formazione, nessuna risorsa per cambiare queste leggi, per dare maggiore appunto formazione, ma soprattutto per eliminare gli appalti e i subappalti a cascata. Nessuna di quelle riforme che invece darebbero una risposta. Ancora una volta annunciare risorse che non ci sono. E sotto questo profilo, anche qua, a quel governo che ieri non c'era alla commemorazione di Pio La Torre, vorremmo ricordargli che il contrasto al lavoro nero, il contrasto allo sfruttamento, il contrasto agli infortuni e alle morti si fa rafforzando gli organi ispettivi, e invece abbiamo un governo che non riesce neanche a fare rispettare un protocollo con l'Istituto Nazionale per il Lavoro, che doveva mandare in Sicilia qualche centinaio di ispettori. Allora a quel governo diciamo che oggi almeno ci evitano affermazioni demagogiche rispetto al fatto che celebriamo questa giornata incentrato sulla sicurezza del mondo del lavoro. Almeno ce lo evitano,
perché non abbiamo più bisogno di lacrime di coccodrillo, non abbiamo più bisogno di demagogia. Chi ha responsabilità di governo deve dare risposte serie e deve dare risposte concrete. E guardate, anche qui, dicevo prima, noi abbiamo un mondo del lavoro fatto di precarietà, di sfruttamento, e lo diciamo a chi ha responsabilità di governo, che se la Sicilia deve costruire una nuova idea di sviluppo, bisogna innanzitutto che si mettano in campo nuovi investimenti, che si abbia un'idea di nuove politiche industriali. Da alcuni giorni Mare Amico documenta e denuncia che sulla spiaggia delle dune di San Leone di Agrigento vengono sversate acque fognarie. Per questa grave situazione, continua Mare Amico, abbiamo allertato l'AICA, il Comune di Agrigento, l'ARPA, la Capitaneria di Porto e la Procura. L'unica risposta che è arrivata dall'AICA, che dopo aver dichiarato la loro estraneità ai fatti, hanno scritto che le loro centraline di sollevamento non hanno manifestato nessuna criticità, hanno effettuato le analisi di queste acque trovandole fortemente inquinate, mentre, continua Mare Amico, gli altri enti responsabili preposti al controllo si scaricano le responsabilità. I turisti e i bagnanti assistono e subiscono questa vergogna. Vediamo lo stesso video di Claudio Lombardo, rappresentante di Mare Amico. Anche quest'anno assistiamo al solito sversamento fognario che attraverso il vallone Canne, nella zona delle dune di San Leone, fa arrivare le acque fetide in mare. La cosa grave di quest'anno è che nessuno sta intervenendo, è intervenuta soltanto l'AICA per dirci che i loro impianti funzionano e hanno ritrovato un livello di inquinamento elevatissimo in mare. Chiediamo un intervento per scoprire chi sta inquinando il nostro mare. E sull'inquinamento a San Leone interviene oggi l'assessore regionale all'ambiente Giusy Savarino. La vigilanza della regione siciliana a tutela delle coste è alta. L'ARPA ha già risposto alla segnalazione sullo sversamento di reflui fognari nella spiaggia delle dune a San Leone, richiedendo alla Polizia Municipale di Agrigento di concordare in tempi brevi una visita congiunta sui luoghi interessati per risalire all'origine degli scarichi e non limitarsi solo al monitoraggio delle acque. Presenze turistiche da record nel mese di aprile ad Agrigento, a comunicarlo il neopresidente della Proloco di Agrigento, Beniamino Bionti, incremento delle visite del 60%, il nostro servizio. Tra gli obiettivi della nuova direzione della Proloco di Agrigento c'è la condivisione dei report mensili delle presenze turistiche con riferimento esclusivo e parziale rispetto al dato complessivo ai visitatori che hanno chiesto informazioni alla sede dell'Infopoint turistico, sito presso il Museo Le Fabbriche di via San Francesco 1, unico Infopoint presente in città grazie ai volontari del servizio civile attivato dalla Proloco di Agrigento. Dal 1 aprile al 30 aprile 2025 si è registrato rispetto al precedente mese un incremento delle presenze in città pari al 60%, un dato in forte crescita, con i turisti provenienti soprattutto dalla Francia, Germania e dalla Spagna. Tra paesi europei l'Inghilterra segna il minor numero di visitatori, i turisti italiani risultano ancora come il numero più significativo di presenze. Tra i siti quali vengono richieste maggiori informazioni sono quelli della Valle dei Templi, del centro storico, di Punta Bianca, del Giardino della Colimpetra. Come afferma il presidente della Proloco
Proloco di Agrigento Beniamino Biondi. In provincia la Scala dei Turchi, il Teatro Andromeda e un crescente interesse per i comuni dell'entroterra, anche in riferimento ai percorsi naturalistici. Di contro, i turisti segnalano numerose criticità relative all'assenza di una corretta segnaletica stradale turistica, all'esigenza di implementazione dei mezzi pubblici e alla negligenza diffusa per la pulizia della città, conclude il neopresidente della Proloco Biondi. E l'Assemblea dei soci della Banca di Credito Cooperativo Agrigentino ha approvato il bilancio di esercizio 2024 e rinnovato le cariche sociali. Il presidente del Consiglio di amministrazione è Angelo Vita, il vicepresidente Ivano Midulla, i componenti Alletto Emanuela, Milia Camillo, Romano Sergio, Siracusa Antonio, Zarbo Adriana Lucia. Il nostro servizio. L'Assemblea dei soci della Banca di Credito Cooperativo Agrigentino ha approvato il bilancio d'esercizio 2024 e rinnovato le cariche sociali. Fondata nel 2005 e operativa dal 2008, la banca continua a crescere. Da 1.212 soci iniziali si è passati a 1.783 soci a fine 2024. I risultati dell'anno confermano il decorso positivo dell'istituto bancario, con indicatori economici, patrimoniali e di qualità del credito in netto miglioramento. I nuovi organi aziendali sono così formati: presidente del Consiglio di amministrazione Angelo Vita, vicepresidente Ivano Midulla, componenti Emanuele Alletto, Camillo Milia, Sergio Romano, Antonio Siracusa, Adriana Zarbo Lucia. Il collegio sindacale, presidente Rosanno Clementina, componenti Piras Assunta, Scozzari, Dario Giovanni, supplenti Vella Stella e Saito Alessandro. Il collegio dei privili è formato dal presidente La Rocca Antonino, componenti Calogero Farrugia, Giuseppe Limblici. Tra i dati più importanti al 31 dicembre del 2024, gli impieghi netti alla clientela, 65,47 milioni, 2,2% in più rispetto al 23. La raccolta diretta è di 137,41 milioni, il 2,80% in più rispetto allo scorso anno. Quella indiretta 72,17 milioni, con un 7,4% in più. Le masse gestite complessivamente 275 milioni di euro, con il 3,78% rispetto allo scorso anno. Il risultato economico in crescita migliora di sempre e conferma la capacità di generare redditività in rapporto alle risorse impiegate e di mantenere un buon equilibrio tra i costi e i ricavi. L'utile lordo va a 1,53 milioni, più 11,7% rispetto al 2023. La qualità del credito in netto miglioramento con raggiungimento degli obiettivi di piano prefissati in termini di riduzione degli NPL a copertura elevate di crediti deteriorati, pari al 79%, ulteriore rafforzamento del patrimonio della liquidità grazie alla costante capacità di generazione e di valore. Confermiamo il nostro ruolo di banca solida, cooperativa e vicina al territorio, afferma il presidente del Consiglio di amministrazione Angelo Vita, con performance in costante crescita, una gestione prudente ed efficace. Le basi sono solide per continuare a sostenere soci, famiglie e imprese locali. L'impegno è quello di rafforzare costantemente il legame strutturale tra la banca e le comunità locali, accompagnandole in un percorso di sviluppo sostenibile. Un particolare ringraziamento va ai nostri soci e ai clienti per il loro contributo al risultato raggiunto e alla solidità patrimoniale e finanziaria conseguita. Un grazie anche alla nostra squadra, consiglieri, collegio sindacale, direttore generale e personale per tutto l'impegno profuso. Il direttore generale della BCC Agrigentina, dottor Giuseppe Valrinello, ha affermato come i traguardi raggiunti sono frutto di un lavoro di squadra che ha coinvolto con passione e competenza i nostri collaboratori. Abbiamo consolidato i principali indicatori economici e patrimoniali, rafforzato l'efficienza operativa, ampliato la nostra offerta di servizi a valore aggiunto per i soci e i clienti. Continueremo a lavorare, semplificare e investire nelle relazioni, mantenendo la focalizzazione sulla cura delle singole esigenze. Linea alla regia per la pubblicità.
Grande successo di visitatori in occasione della venuta della nave della Marina Militare Amerigo Vespucci a Porto Empedocle. Sentiamo in merito la testimonianza del cappellano Don Gianni, curata da Don Carmelo Petrone per l'Amico del Popolo. Siamo sulla nave Amerigo Vespucci nella sua tappa a Porto Empedocle e mi trovo in compagnia di Padre Gianni, che è il cappellano della nave Vespucci. Un'esperienza particolare quella di Padre Gianni, da marinaio a cappellano, no? Sì, ho fatto il marinaio 20 anni fa circa qui a bordo, ero membro comune dell'equipaggio. Qui ho visto durante il primo giro del mondo che la nave ha fatto quanto è importante la figura del cappellano a bordo delle navi, e del mio percorso che avevo già iniziato in seminario ho chiesto meglio di proseguirlo nel seminario dell'ordinariato militare, e così sono entrato in seminario e concluso il percorso lì per diventare poi cappellano militare. Qual è la vita del cappellano a bordo di una nave? Di questa nave in particolare? Diciamo che il cappellano, essendo membro dell'equipaggio, vive un po' e fa un po' quello che l'equipaggio vive. La sveglia al mattino, le varie attività, e in particolare la pastorale è rivolta alla singola persona. Si cerca di stare il più possibile vicino ad ogni membro dell'equipaggio, come le problematiche normali della giornata, della famiglia, della lontananza, e soprattutto poi c'è il momento della messa quotidiana, che diciamo è partecipata secondo le medie anche delle nostre parrocchie in Italia, ma poi la messa domenicale o qualche altra funzione prende un po' di più, e quindi ci sono dei momenti in cui ci si ritrova per pregare, la messa qui sul Cassero durante le domeniche, o con questa che viene chiamata spesso la cattedrale del mare. Ecco, lei è il parroco di questa cattedrale? Di fatto sì, è questo che si fa. C'è un episodio, un'esperienza particolare che le è rimasta impresso, ecco, della sua esperienza, che dura ormai da quanto tempo? Da cappellano ovviamente, non da marinaio. Sì. O da cappellano marinaio? Da cappellano marinaio sì. Qui ho vissuto tante cose, ma forse una delle più belle esperienze l'ho vissuta proprio ieri, quando un membro dell'equipaggio è venuto vicino a me e mi ha chiesto di parlare, come succede ogni giorno, e mi ha detto: Don, voglio diventare prete. Per me è stata una gioia grandissima, e ho rivissuto quello che avevo vissuto io 20 anni fa, quando da qui a bordo avevo deciso appunto di diventare prete. E qual è stato il suo percorso di formazione? Quindi lascia la nave per andare all'ordinariato, presumo? Sì, io avevo già iniziato nel seminario di Udine, seminario minore, i primi anni di teologia, poi avevo fatto questa come esperienza esterna, e alla fine di questa esperienza, grazie a qualcuno che insomma mi aveva fatto notare quanto io ero un membro dell'equipaggio, per cui niente di più, non ero il cappellano, ma collaborando col cappellano mi ha fatto notare quanto è importante la figura del prete a bordo della nave, e così ho iniziato questo percorso entrando nel seminario dell'ordinariato militare a Roma, la Cecchignola. Ho concluso gli studi lì, sono stato poi ordinato sacerdote e ho fatto anche qualche missione all'estero. Sono stato in Kosovo, sono stato in Afghanistan, al reggimento Lagunari, alla scuola navale militare Francesco Morosini, e adesso ultimamente sono stato destinato all'Accademia Navale di Livorno, per cui mi comporta ancora qualche imbarco a bordo del Vespucci, che è stata la mia prima nave.
in questi giorni la Chiesa Universale ha vissuto il lutto della morte di Papa Francesco. Qui a bordo come è stata vissuta appunto la nascita al cielo del Papa? Abbiamo seguito tutte le procedure del lutto come si fa a bordo, con bandiere mezz'asta, senza usare i fischi, vivendo in maniera più sobria. Abbiamo avuto momenti di preghiera per il Papa e ci siamo preparati anche con una conferenza adesso sul conclave, su quello che ci sarà e che ci aspetterà insomma nei prossimi giorni, sempre con la preghiera allo Spirito Santo per il nuovo Papa. Le parole del fratello di Sara Campanella, la giovane universitaria uccisa dal suo spasimante all'uscita dell'Ateneo. Il silenzio uccide Messina. I colleghi di Messina. Sara vive! Era convinta della bontà della natura umana, credeva nei valori più belli e sinceri dell'animo umano, ignara della forza bruta che spesso si nasconde dietro esseri comuni, insignificanti, ma lucidi, spietati e mostruosi, ed è stata travolta dal male. Lei cercava e voleva farcela da sola, senza dare preoccupazioni a noi che tanto la amavamo, l'amiamo e l'ameremo per sempre. I suoi sogni più belli, la sua gioia infinita che sprizzava ad ogni suo sguardo, ad ogni sorriso, la sua voglia di vivere, aveva anche già programmato insieme alle colleghe e amiche universitarie le vacanze estive per il meritato riposo. I suoi colori sempre vivi come quello del mare e del cielo, le sue risate coinvolgenti, il suo amore verso tutti, soprattutto verso i più fragili ed indifesi, verso gli animali e il mondo intero. Questi sogni un mese fa purtroppo si sono spezzati, si sono frantumati a causa di una mano violenta che non ha accettato il suo no. Oggi noi vogliamo anche lanciare un appello al governo affinché vengano attenzionati questi crimini empi e scellerati con le forme più appropriate, cioè attraverso leggi ad hoc per i femminicidi e i reati di violenze contro le donne. Occorre mettersi subito ai tavoli per nuovi codici che prevedano riforme istituzionali con pene severe e restrittive. Noi chiediamo l'ergastolo a vita per questi esseri immondi. Inoltre, alla luce della violenza di ogni genere che dilaga sempre più nel nostro paese, è necessario che le iniziative per un nuovo sistema culturale provengano non solo partendo dal basso, ma dalla politica, affinché vi sia un cambiamento radicale dell'intera comunità. Cara Sara, noi dal canto nostro ricomporremo per te i tuoi sogni ed i tuoi ideali, li assembleremo come un puzzle e saranno sempre più forti e vivi che mai. Te lo promettiamo, dolce Saretta, tutti noi saremo la tua voce che griderà sempre più forte per la tua giustizia. Sara vive! I dati di Unioncamere Sicilia confermano il percorso virtuoso della nostra regione, la crescita delle imprese, l'aumento dell'occupazione e la vivacità dei settori innovativi dimostrano che le politiche economiche del mio governo stanno producendo risultati concreti in un contesto nazionale difficile. La Sicilia si distingue per reattività e visione strategica, lo dichiara il Presidente della Regione Renato Schifani. Questi risultati, prosegue Schifani, si inseriscono in un quadro più ampio di risanamento e rilancio, testimoniato anche dal doppio miglioramento del rating di SP. In meno di un anno abbiamo ridotto il disavanzo, approvato la legge di stabilità nei termini dopo oltre un decennio e velocizzato i pagamenti ai creditori, restituendo efficienza all'amministrazione. Oggi
La Sicilia, conclude Schifani, non è più percepita come un freno, ma come un territorio capace di valorizzare le proprie risorse, attrarre investimenti e costruire il futuro. Continueremo a lavorare con responsabilità, in sinergia con il Governo nazionale e il sistema produttivo per trasformare questi segnali positivi in sviluppo duraturo. A Messina un festival dedicato all'impollinazione delle api e al valore del miele siciliano. I colleghi di Messina. E siamo ritornati al Parco Ialari e questa volta parleremo delle api e del miele siciliano. Sì, facciamo questo primo festival in collaborazione con l'ARS, che è una dei responsabili siciliani proprio per il miele, e l'abbiamo chiamato impollinazione con la grande A, perché l'azione degli impollinatori all'interno della natura è importantissima per la biodiversità. E io questo l'ho capito perché da circa un anno ho cominciato a fare l'apicoltore, essendo sempre in stretto contatto con la natura. Quindi è ancora più importante l'azione che fanno gli agricoltori biologici all'interno del proprio ambiente, perché così le api riescono a resistere e così si crea quel concetto di resilienza che è fondamentale ai fini della salvaguardia della biodiversità e della natura. Un programma davvero ricco quello di oggi, si inizia già di mattina con diverse attività. Sì. Noi oggi abbiamo avuto la collaborazione di una grande chef che si chiama Dell'Oglio Bonetti, che insieme a Nino Coco, che è il coordinatore di tutte queste attività, hanno fatto dei microassaggi finger food proprio sul mondo del miele, però con una delicatezza e soprattutto con un valore scientifico che c'è dietro, che è difficile da trovare, perché molte volte parliamo di mieli ma realmente non sappiamo quello che c'è dietro, qual è la differenza tra le tipologie, ad esempio dei mieli in purezza, e loro in questo caso sono entrati nei particolari, ma anche semplicemente la differenza fra un miele pastorizzato e non pastorizzato, che significano proprietà organolettiche completamente differenti. Pertanto sapere cosa si mangia e sapere tutte queste proprietà ci fa sì che allo stesso tempo noi possiamo diventare dei cultori dell'attività e allo stesso tempo, nel mio caso, anche portare avanti le colture netterifere, che ci sono quelle boschive e anche, come la maggior parte della nostra produzione, che è avocado, mango, arance, banane, nel vario periodo. Gli apicoltori normalmente si dividono in due categorie: quelli che mettono le arnie e le lasciano sempre nello stesso posto, invece quelli che le migrano in base alle attività. Noi da sempre abbiamo fatto residenziale, quindi mettiamo queste arnie qui e non le spostiamo più, perché non interessa tanto prendere il 40% del miele presente all'interno dell'arnia, ma ci interessa di più tutto il contorno che c'è dietro, quindi l'impollinazione con la A maiuscola. Esprimiamo le nostre più fervide felicitazioni per la sua elezione a Presidente del Libero Consorzio dei Comuni Agrigentini e a tutti i consiglieri eletti. A dichiararlo è il Presidente del Comitato Civico per l'Aeroporto di Agrigento, Angelo Principato. Nell'occasione, continua Principato, desideriamo confermarle la nostra disponibilità a collaborare con lei, come abbiamo fatto con i suoi predecessori, per contribuire alla predisposizione di tutte quelle iniziative tese a migliorare le infrastrutture del nostro territorio, tra le quali l'aeroporto della fascia centro-meridionale. In merito all'infrastruttura portuale restiamo a disposizione per un incontro al fine di aggiornarla sul lavoro fin qui svolto da questo comitato cittadino. Passiamo ora allo sport. Carmelo Lentini ci parla di calcio a 5 e del trofeo di padel femminile. Ultimi spiccioli del campionato regionale di calcio a 5 di Serie B, dove l'Agrigentina Clamare Acragas Futsal si gioca la finale playoff per la promozione nella serie cadetta.
La squadra agrigentina infatti sfida il Palermo Calcio a 5 sabato prossimo 3 maggio alla Pala Don Bosco di Palermo, in una gara che si preannuncia tirata e densa di colpi di scena. La Clamara Akragas Futsal ha chiuso in crescendo il proprio campionato e ha battuto il 3M in semifinale. Il in palio una vittoria che consentirebbe di coltivare i sogni per un salto di categoria tanto agognato dalla città di Agrigento. Per la compagine rosanero si tratta della sua prima finale playoff promozione Serie B della sua storia. L'inizio è programmato per le ore 18:15 e non mancherà sicuramente l'apporto dei tifosi biancazzurri che seguiranno la propria squadra nella capitale siciliana. Si ricorda che per ragione di ordine pubblico solo 450 spettatori potranno assistere all'incontro. E cambiamo disciplina. È stato ufficializzato il calendario della Serie D1 femminile di padel. L'Atena è l'unica società della provincia di Agrigento ed è stata inserita nel girone 1 con il Mike Club Palermo, l'Opunzia Terrasini, il Tema e Padel Palermo e il Pianto Romano Marsala. L'esordio per le ragazze agrigentine è previsto per sabato 24 maggio a Terrasini contro l'Opunzia. L'Atena giocherà le partite casalinghe presso il circolo Atena a Fontanelle. L'esordio casalingo è previsto per il sabato 31 maggio alle ore 15 contro il Mike Club Palermo. Accederanno ai playoff per la promozione in Serie C le prime due classificate di ogni girone. La quarta e la quinta classificate invece giocheranno i play-out per la permanenza in Serie D1. E questo è tutto per TV Notizie di oggi. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre, per chi ha le smart TV in streaming sul sito www.televideagrigento.tv e il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15 alle 20 con replica la mattina alle 9. Inoltre i nostri servizi si possono vedere sul canale YouTube di TVA Televide Agrigento. E questo è tutto e vi auguriamo una buona serata.